Da ieri sera alle 21 Renato Chisso è a casa, anche a lui sono stati concessi i domiciliari come a Galan, ma l'accoglienza che l'ex assessore alla mobilità del Veneto ha trovato è stata meno feroce di quella riservata all'ex Doge. È arrivato in auto in via Col San Martino 5 a Favaro con la barba lunga e sofferente. Sarà ricoverato venerdì all'Angelo, secondo il suo legale potrebbe essere sottoposto ad un altro intervento chirurgico. I vicini lo chiamano buonissimo e bravissimo, ha sempre vissuto modestamente, lo difendono, e vive tuttora in una casa ad un piano di quelle che si costruivano gli operai negli anni 60. Usciti da Favaro però il clima cambia. Per tutti ha il marchio del ladro stampato in faccia, anche se ha patteggiato soltanto gli anni di carcere, 2 per la precisione e 6 mesi, ma non la somma da consegnare. I soldi che secondo la Minutillo avrebbe preso non sono ancora stati trovati. E su Facebook qualcuno scrive: io mi domando come fanno questi magistrati a concedere il patteggiamento a questi vermi della società. Saranno mica d'accordo? E un altro dice: non restituiranno nulla. E nel mirino c'è anche Daniela Santanchè. Ha duramente criticato il trattamento riservato a Galan. In carcere l'ho trovato un uomo finito, si voleva uccidere, ha raccontato. Ammazzati, scrive in un post uno della rete in questa pagina Facebook, e un altro incalza: lo farebbe se avesse una dignità, e un terzo ha aggiunto: lei è già morta, quella che vedete è un clone.